BABBONETALE BABBONETALE Mi chiamo Maseo e ho sei anni e mezzo Mi chiamo Bajamonte e ho sei anni BABBONETALE Mi chiamo Satin e ho sette anni BABBONETALE Quest'anno sono stato molto bravo! Bravissimo! BABBONETALE Quest'anno ho fatto davvero la brava! A parte quando ho tirato i capelli a mia sorella E per mio nonno che sta scrivendo Vorrei dei pennarelli, una casa di principesse, un costume da fata e una crevetta per mio nonno Perché gli voglio tanto bene Come regalo vorrei una bicicletta, un rago, un castello, i bianchi Un bastito da l'uncipista Caro Babbo Natale, sono Diego e ho 5 anni Vorrei tanto vedere la neve nella mia francavilla Vorrei tanto vedere il sorriso delle mie maestre Finalmente senza la mascherina e sentire la magia del Natale Grazie a tutti I'm dreaming of a white Christmas Just like the ones I used to know Where the tree tops, the seven children Let's stand to hear slay and burst in the snow I'm dreaming of a white Christmas With every Christmas card I apply May your days be merry and bright And may all your Christmas be white Un canto viene dal cielo Lento E con la neve dona a noi Un Natale pieno d'amor E' Natale non soffrire più Un Natale pieno d'amor Grazie a tutti.